Buongiorno e bentrovati con A Voi la linea. Lo sapete, da oggi cade l'obbligo di indossare la mascherina all'aperto. Il direttore di infettivologia dell'azienda sanitaria del Friuli Centrale, Carlo Tascini, ricorda però alle persone di indossarla all'interno dei locali. Le varianti in particolare sono in agguato e quella Delta, dice l'infettivologo, è particolarmente veloce a trasmettersi. Le vacanze possono diventare un pericoloso veicolo alla circolazione del virus. Sentiamolo in questa intervista realizzata da Davide Vicedomini. La variante Delta diciamo, è una mutazione del virus come le altre che sono avvenute, quelle inglesi e quelle brasiliane, che permettono al virus di essere più infettante e più virulento. L'immunità naturale acquisita per infezione o l'immunità acquisita da vaccinazione potrebbe non essere così potente come rispetto al virus iniziale di Wuhan. Però non è un meccanismo tutto o nulla, è una riduzione in percentuale. In Inghilterra si è visto che chi aveva 2 dosi era più protetto anche rispetto alla variante Delta o indiana, e che loro con 2 vaccinazioni che sono stati ricoverati per una infezione da Delta sono pochi, sono meno del 10%. Qualche esperto ha già detto partiamo per le vacanze solo con la seconda dose del vaccino fatta. Lei è d'accordo con questo tipo di affermazione? In Inghilterra si è visto che chi aveva 2 dosi era più protetto anche rispetto alla variante Delta o indiana, e che loro con 2 vaccinazioni che sono stati ricoverati per una infezione da Delta sono pochi, sono meno del 10%. Quindi fare le 2 dosi è sicuramente utile, ma anche una sola dose può già dare un certo grado di immunità. Il concetto veramente importante è che non bisogna far circolare il virus, perché sennò il virus trova strade attraverso le mutazioni per essere più virulento e più diffusivo nell'uomo. Quindi l'esperienza indiana e l'esperienza brasiliana, dove non sono state fatte politiche di contenimento dell'infezione, ci dicono che questa circolazione eccessiva del virus non è utile, non è buona. Ecco, quindi il concetto è questo: bisogna abbattere la circolazione del virus con la seconda dose, con la mascherina, con il distanziamento, come volete. Anche si può andare in vacanza tranquilli, magari se uno entra nel ristorante si mette la mascherina e all'aperto sta senza, però sta distanziato col caldo. Non si userà più la mascherina all'aperto, si torna a essere un po' più liberi, diciamo, però questo non teme lei, dal suo punto di vista, visto che lei è un esperto, che magari qualcuno dopo tenda ad essere ancora fin troppo libero a non utilizzarla poi anche all'interno? Ma guardi, per quello che le ho detto prima e sulla circolazione del virus, all'interno conviene tenere la mascherina, e poi se uno è magari seduto allora se la toglie. All'esterno, con i mesi caldi, penso che sia anche razionale non tenerla, insomma, questo ci può stare, mi sembra anche giusto per i numeri che abbiamo al momento in Italia. Bisogna ricordare che da quando è iniziata la pandemia non abbiamo avuto più casi di influenza. L'influenza dava un sacco di mortalità, un aumento di mortalità nei mesi invernali negli anziani. Abbiamo avuto le meningiti batteriche, è passato a 0 il numero dei casi di morbillo. Quindi sicuramente questa pratica è una pratica che può essere utile, specialmente se uno è in mezzo a un affollamento di persone. Io in passato anche guardavo gli asiatici che spesso incontravo in aeroporto con la mascherina e mi sembravano eccessivi. Col senno del poi non la vedo una pratica tanto sbagliata, specialmente se noi stiamo viaggiando tipo in aeroporto o in metropolitana, eccetera. Può essere invece utile proprio per evitare la diffusione delle malattie trasmissibili in generale. Come detto, da oggi non c'è più l'obbligo dell'uso della mascherina all'aperto se non in casi di assembramenti, però la Regione guarda con preoccupazione all'evoluzione dei contagi da variante Delta, come sottolinea ai nostri microfoni il vice governatore Riccardi, che fa anche chiarezza sulla seconda dose del vaccino AstraZeneca.
Assessore Riccardi, da oggi la mascherina all'aperto rimane un ricordo. Affrontiamo l'estate con un po' di serenità e quindi insomma almeno ci si vede in faccia all'aperto. Sì, un risultato importante, frutto del lavoro e del comportamento di tanti, anche se non va considerata un liberi tutti. La mascherina dobbiamo tenersela stretta in tasca, dobbiamo metterla nei luoghi chiusi e soprattutto quando dobbiamo avere anche il contatto ravvicinato con le persone, che dobbiamo evitare, e la mascherina comunque diventa uno strumento di protezione e sicurezza indispensabile. E parliamo anche delle dolenti note che riguardano la variante Delta. Al momento insomma, in regione la situazione è buona, però vedendo quello che sta succedendo in altri paesi del mondo e d'Europa, insomma, un po' di preoccupazione c'è. Sì, la situazione numericamente è buona, se poi andiamo a analizzarla sull'impatto è chiaro che insomma, un 25% di presenza di Delta non è una cosa banale, anche perché i numeri vanno osservati non soltanto nella dimensione ma anche nella composizione. Quindi sicuramente oggi la variante Delta è una preoccupazione, bisogna implementare tracciamenti, bisogna implementare sequenzamenti come stiamo facendo, bisogna essere rigorosi negli isolamenti e nelle quarantene e bisogna vaccinarsi, perché bisogna vaccinarsi nel ciclo completo, perché soltanto quello può limitare l'impatto della variante e ridurre quella che in questo momento è la preoccupazione più grande, che è l'attività ospedaliera, che deve ritornare a occuparsi anche delle altre cose. Qui anche per quanto riguarda il Green Pass l'indicazione è sempre quella a questo punto della doppia dose quantomeno. E certo, la doppia dose, il completamento del ciclo vaccinale è determinante per la sicurezza delle persone che si vaccinano e tutte le persone che gli stanno vicino. Ecco, a proposito di questo, chi sta aspettando la seconda dose di AstraZeneca, che cosa deve fare, che cosa può fare soprattutto? Deve presentarsi secondo quelle che sono le indicazioni e gli appuntamenti che già ha. Oltre i 60 anni il ciclo di AstraZeneca è normale, qualora invece sotto i 60 anni non volendo avere, come così si definisce l'eterola, quindi il vaccino mRNA, previo consulto del medico, anche in quella casistica lì si può essere somministrato il vaccino AstraZeneca. Ecco, da questo punto di vista non ci sono problemi per le dosi? No, in questo momento non abbiamo questo tipo di problema, poi naturalmente vedremo nel futuro le programmazioni. Adesso cambiamo pagina, continuano gli eventi di promozione culturale a Cividale, dove è stata inaugurata la vetrina del territorio, accompagnata da numerosi progetti, sempre nel monastero di Santa Maria in Valle. Proporre ai turisti quanti più prodotti della zona in un unico luogo. È questo l'obiettivo della vetrina del territorio, inaugurata a Cividale nell'arco delle manifestazioni dedicate al decennale dell'UNESCO. Sono oltre 200 le aziende che sono state coinvolte nell'iniziativa e che a turno saranno protagoniste. Qualche mese fa come amministrazione abbiamo deciso di studiare uno spazio da dedicare alle nostre attività artigianali, a quelle enogastronomiche, per valorizzarle. Sono molte e sono su tutto il territorio, quindi è molto difficile che i turisti riescano ad arrivare a tutte loro, e allora abbiamo deciso di trovare il modo per far arrivare loro a tutti i turisti che vengono a visitare il monastero e il tempietto di Santa Maria in Valle. Penso che questo possa essere un importante punto di riferimento dal quale partire e sviluppare tutta una serie di iniziative e di progetti che, pandemia permettendo, speriamo di iniziare a mettere in campo già nei prossimi mesi. Coldiretti, Confartigianato e il Consorzio Tutela Vinidoc proporranno le eccellenze enogastronomiche al pubblico nello spazio espositivo del monastero di Santa Maria in Valle. Un legame importante, quello tra territorio, cultura ed economia, alla base della vetrina cividalese. Per Confartigianato portare qua i nostri artigiani è importante per loro, ma è importante per il territorio. L'artigiano fa parte del territorio ed essere a Cividale è sicuramente una grossa opportunità. Con l'amministrazione di Cividale, sia questa che le precedenti, abbiamo sempre collaborato molto bene, per cui questa iniziativa, che la facciamo assieme alle altre associazioni di categoria, diventa per noi uno spunto importante per far crescere il nostro comparto. La nostra partecipazione all'interno di questa vetrina è una partecipazione particolarmente importante, vede 27 aziende che hanno messo a disposizione i loro prodotti. Sono state da subito interessate a partecipare perché comunque
È una vetrina delle eccellenze del territorio che va a valorizzare quelle che sono le produzioni tipiche locali del Cividalese. È invece un rapporto speciale quello che lega il Consorzio di tutela dei vini DOC e Cividale del Friuli. I primi passi li mosse proprio nella città ducale. Noi abbiamo partecipato più che volentieri a questa eccellenza del territorio di Cividale del Friuli per tutta una serie di motivi, perché i Colli Orientali sono un territorio estremamente vasto, un territorio che ha come core business, diciamo così, la produzione di uva di qualità e quindi di vino di qualità. Però giustamente, come diceva il sindaco e anche l'assessore qui di Cividale, il territorio è un qualche cosa di più vasto, un qualche cosa di più complesso che riguarda anche altre attività, altri segmenti, diciamo così, del comparto agricolo. E a noi fa piacere di partecipare diciamo, ad un'equipe che praticamente descrive e marca un territorio ben specifico. Il monastero di Santa Maria in Valle però ospita anche numerosi progetti presentati sempre in questi giorni, come Recolor, un'esperienza artistica che guida alla scoperta del tempietto così come si presentava nell'VIII secolo. Sempre all'insegna dell'arte anche il progetto Dal Silenzio Storie, che immerge il visitatore nella vita degli abitanti del monastero. Esperienze uniche che ruotano attorno alle eccellenze cividalesi, appunto patrimonio dell'UNESCO da 10 anni. Ci lasciamo adesso per un piccolo stacco pubblicitario, ma ci ritroviamo subito dopo per la seconda parte di A voi la linea. Bentornati in nostra compagnia per la seconda parte di A voi la linea. Adesso andiamo a scuola. È di quasi 3 milioni il valore dell'intervento operato dal Comune di Udine sulla scuola primaria Pascoli, che verrà resa sicura dal punto di vista antisismico. Il cantiere coesisterà con le attività della scuola per il prossimo anno scolastico ed è stato reso possibile da fondi nazionali. Vice Sindaco, questo intervento alla scuola primaria Pascoli insieme alla Topo Wasserman segue un progetto che riguarda diverse scuole del comune di Udine, antisismico, appunto per evitare che queste scuole consumino troppa energia, ed è un progetto importante, ha anche un costo importante. Sì, il costo complessivo siamo sull'ordine dei 3 milioni e 2, di lavori invece lordi sono 2 milioni e 3. Però tutta la progettazione, la direzione dei lavori, per seguire una scuola, questa la Pascoli, che credo sia una delle più grosse sicuramente di Udine, oltre 300 alunni. Qui i lavori vengono fatti per l'antisismico prima di tutto, perché è veramente costruita negli anni 60, nel 59-60, ha dei problemi proprio strutturali che vanno sanati nel più breve tempo possibile. Ecco perché siamo partiti quest'anno con 3 scuole, l'Alberti, la Zorutti e questa Pascoli, che è la più importante e la più grossa. Qui i lavori si svolgeranno in presenza dei ragazzi e quindi avremo 2 fasi, perché prima si rifarà lo scantinato completamente, dove verranno aperte delle finestre che si potranno utilizzare sia adesso che dopo anche per le aule didattiche. E dopo ci sarà l'efficientamento energetico con tutto quello che riguarda diciamo, i cappotti, ma soprattutto la parte strutturale, con la creazione anche di scale esterne di sicurezza e ascensori. In più ci sarà una cosa che non tutti sanno, lo spostamento di una cabina elettrica della Enel media tensione che riguarda l'intero quartiere, che era all'interno della scuola. Per anni, per decenni è rimasta all'interno, che verrà spostata all'esterno e ci sarà l'accollo dei costi metà e metà, insomma in qualche maniera abbiamo pattuito di spostare l'intera cabina e ci sarà il rifacimento dei controsoffitti ma soprattutto i solai e poi una cosa non da poco, la sostituzione completa di tutti i serramenti. Assessore, la scuola Pascoli insieme alla Topo Wasserman rappresentano dei plessi scolastici di primari più grandi, più importanti del centro di Udine. Sì, assolutamente sì, perché qui insistono all'incirca 270 alunni, per cui direi un numero importante. Si tratta di 2 scuole che si sono unite nel tempo in un unico edificio, sicuramente sono dei lavori importanti e per questo voglio ringraziare già il personale docente e anche le famiglie che insomma saranno disponibili ad accettare i lavori in concomitanza con la presenza dei bambini all'interno della struttura.
Naturalmente il Comune si è impegnato a garantire tutti i servizi che le famiglie conoscono, per cui in particolar modo il servizio di doposcuola e il servizio di ristorazione scolastica saranno garantiti anche per il prossimo anno scolastico. Sindaco, un intervento importante per la città, importante per i ragazzi, importante per mettere in sicurezza una delle più grandi scuole primarie della città. Sì, è una scuola importante, io dico sempre che dobbiamo utilizzare questi fondi che arrivano da Roma, sono i fondi Kyoto per l'ambiente e qui ci sarà un intervento anche sotto l'aspetto ambientale per rendere questa scuola meno energivora, come si dice, no? Consumare poca energia per scaldare e poca energia per raffreddare, ma poi anche il discorso antisismico. Io mi stancherò mai di dire che purtroppo il Friuli è una zona delicata dove i terremoti purtroppo fanno parte della nostra storia, quindi dobbiamo realizzare gli edifici sicuri per chi li frequenta, in questo caso abbiamo dei bambini e quindi è importante fare questi lavori. Sono lavori impegnativi perché stiamo parlando di quasi 2,5 milioni di euro, dureranno un certo periodo di tempo, anche perché si dovrà convivere un po' col cantiere, la scuola, ma in ogni caso è un intervento importante, il terzo intervento che facciamo adesso in città qui per le scuole, perché ripeto dobbiamo rendere delle scuole sicure e meno costose per quanto riguarda il riscaldamento. L'azione del governo per appunto spingere questo genere di transizione ecologica è duplice, cioè da un lato c'è l'aumento dei fondi e dall'altro un'importante semplificazione. Sì, è quello che ho annunciato stamattina, proprio l'aumento dei fondi. Per esempio abbiamo pubblicato sul sito del Ministero di Transizione Ecologica proprio giovedì pomeriggio, che tra l'altro è una delle mie deleghe all'efficientamento energetico, abbiamo pubblicato un bando sempre di fondi rotativi del cosiddetto protocollo Kyoto di 200 milioni. 200 milioni per quindi comuni, scuole, centri sportivi. È un risultato importante, ma va nella direzione appunto della transizione ecologica. L'altro è un decreto che approderà in queste settimane alle Camere, è un decreto semplificazioni che abbiamo voluto proprio per tagliare quella parte di burocrazia, ma soprattutto semplificare tutte quelle procedure per fare in modo che chi deve fare investimenti, chi vuole fare nuovi progetti, che possa avere poche regole e chiare. Se d'altro canto i soldi del Recovery Fund devono essere spesi entro il 2026, è evidente che dovevamo assolutamente accelerare verso questa direzione. E in chiusura torniamo sull'argomento della mascherina. Oggi è il primo giorno in cui non è obbligatorio indossarla all'aperto, ma non tutti hanno deciso di toglierla. C'è qualcuno che ritiene importante indossarla per una maggiore protezione per la diffusione della variante Delta. La maggior parte delle persone è comunque sollevata dall'abolizione di questo divieto dopo un anno. Sentiamo. Buongiorno, non siamo più mascherati, come va? Bene, grazie. Bene, sono contento. Vedo però che lei la mette sempre. Sì, per prudenza. Si sente meglio? Da tanti hanno deciso oggi di metterla comunque, anche in strada. Ma io penso che dovremmo tenerla ancora un po' per prudenza, perché non è finita la storia. Lei ha fatto il vaccino? Sì, ho fatto tutti e 2 i vaccini. Però no. Tutto questo secondo me bisogna veramente essere molto prudenti. Invece insomma un po' se ne vuole liberare. Adesso abbiamo il vaccino, quindi ci sentiamo un po' più sicuri, però tutto sommato forse non fa male mio marito a tenerla ogni tanto, ecco. Finalmente possiamo anche metterci il rossetto. Esatto, finalmente noi donne avevamo bisogno di questa libertà di metterci il rossetto, assolutamente, sì. E anche di far vedere il sorriso. Soprattutto, sì, il sorriso è una parte fondamentale della donna, si sa. E ce l'ha, io ce l'ho nel braccio. La portiamo comunque a seguito? Sì, grazie. A seguito. Beh, dentro bisogna averla. All'aperto senza, finalmente, perché la mascherina dava un po' fastidio. Fa sudare e con questo caldo non fa molto bene. Comunque, quando c'è da portarla la portiamo, non abbiamo problemi. Rispettiamo le regole, è quello che bisogna fare. Ecco, io però dico una cosa, quelli che sono vaccinati come me, prima, seconda dose, non dovrebbero avere qualcosa, io ho il lascia passare,
per andare all'estero, in Europa, eccetera. Non dovrei aver avuto la possibilità di togliermi la mascherina prima. Non ho capito ancora bene quando si deve mettere o togliere, però... Quindi per sicurezza insomma la teniamo? Per essere più precisi. Mi sono abituato già ormai, non ho neanche pensato a tirarla via. Pensa che sia più prudente tenerla comunque? Penso di sì, comunque anche all'aperto, perché comunque incroci le persone qua sul viale, è meglio averla addosso ancora. Però il problema è l'altra variante che sta arrivando. Però qualcuno vedo che ancora le indossa, le mascherine anche... Sì, ho visto anch'io, vabbè, è difficile levare l'abitudine. Aspettava da tempo, ritiene che comunque sia sicuro girare senza mascherina? Ma insomma bisogna stare attenti perché poi non è detto che, insomma, basta essere accorti a dove si sta, l'importante è non accrocchiarsi sostanzialmente, stando attenti, è evidente che insomma uno non è che abbia proprio il cuore sollevato, però insomma stando attenti non dovrebbero essere, insomma se ce l'hanno permesso non penso che siano così sprovveduti da poi farci rientrare di nuovo in un lockdown, spero almeno. E anche per oggi è tutto, io vi ringrazio per la cortese attenzione e vi auguro un buon pomeriggio.